Lettera ad un figlio Caro figlio, un giorno ti spiegherò il perché io e mamma abbiamo deciso di avere te. Ti dirò che sei il bene più grande, la gioia del mio cuore, la ragione del mio buon umore. Ti insegnerò il vero significato della parola amore, ad apprezzare la vita quale inestimabile valore. Ti spiegherò perché ti nego un gioco, ed il tempo che per motivi di lavoro passo con te è assai poco. Ti sosterrò nella vita, forse prendendo per te delle decisioni, ma son certo che tu le ricambierai con la gioia delle emozioni. Ti farei capire perché si ride davanti alla buona sorte e si piange invece di fronte alla morte. Ti dirò perché la gente con te sarà crudele e perché io a mamma sarò fedele. Non credere a chi ti dice che certe persone per strada vendono amore, perché è un sentimento che nasce dal cuore. Vorrei tu capissi quanto sei fortunato. Non bastano le foto per immortalare questi bei momenti. Ma mi serviranno a ricordare, quando penserò al domani e tu non sarai più circondato dalle mie forti mani. Ti dirò di non confondere la droga con le caramelle e di non credere che con essa proverai sensazioni belle. Ti insegnerò i valori umani, a essere la persona di cui sarò fiero un domani. Sei tu il mio unico erede. Credimi se ti dico che nella vita ci vuole un minimo di fede. E quando sarò vecchio e saggio, sarai tu a farmi coraggio. Le mie ultime parole saranno per te. E ti ripeterò ancora. Un giorno ti spiegherò il perché.